Pagherai per il male che hai fatto E ora che cosa succederà? Perché quell'aria tanto soddisfatta e arrogante? Credi di essere grande soltanto perché hai respinto la mia sfera? È vero, sei diventato molto potente Ma ciò non significa che tu sia più forte di me Ah, tu dici? Allora te lo dimostro subito Che cosa vorrà fare? Che altro hai in mente ora? Non voglio pensarci Ti presento Super Begeku